locali ti danno la possibilità di leggere il territorio e soprattutto anche i trafiletti che magari possono prima vista non dire nulla, molte volte mi hanno dato il là a proseguire invece delle inchieste giornalistiche che sono dimostrate veramente azzeccate. Per esempio la questione dell'eliminazione degli incendi dolosi. Gli incendi dolosi vengono riportati dai giornali locali, di solito con dei trafiletti molto piccoli, dove non si capisce chi ha incendiato cosa, qual è l'obiettivo. Ecco, lì scavare dentro quel trafiletto, scavare dentro quella notizia può diventare un'inchiesta giornalistica molto importante, perché si comincia a fare un percorso di ricerca, capire qual è l'azienda, che è collegamenti all'azienda, e le fonti a quel punto diventano la Camera di Commercio, diventa l'imprenditore stesso, diventa appunto le forze dell'ordine, solite cose. Però questa è la questione di leggere i giornali non è una cosa da poco, cioè sembra una cosa scontata, ma non è così scontata, nel senso che dai giornali, dalle notizie brevi, che molte volte vengono, quasi sempre, arrivano gli spunti per fare un'inchiesta giornalistica. Cioè la piccola, la breve è uno spunto quasi sempre valido, perché il giornale locale non ha la possibilità di approfondire quella notizia immediatamente. Allora un giornalista si può mettere lì e cominciare a scavare appunto all'interno di quel contesto. E poi le fonti sono tantissime, cioè ci sono quelle istituzionali, ci sono quelle politiche, perché anche la politica ha, come dire, la possibilità di entrare nel fenomeno, per esempio, della corruzione, cioè ci può essere una parte politica che ha visto delle cose e che ha voglia di denunciarle, quindi oppure anche all'interno delle te lo viene a dire, no? Si parla anche, te lo viene a dire. Gli scandali prima che arrivasse la procura sulla regione Lazio o comunque nelle altre regioni, qualche giornalista c'era arrivato. Come c'era arrivato? Perché qualcuno all'interno delle istituzioni, chiaramente ancora un po' di senso civico ce l'ha, e dice vai a vedere quella delibera. Il giornalista va a vedere quella delibera e gli basta quello, perché poi da quella delibera si capisce che c'è un sistema, no? E quindi può essere utile alla magistratura, perché la magistratura, come sappiamo, ha l'obbligo dell'azione penale, ma non è che può, come dire, andare direttamente, cioè deve avere una notizia di reato. Se non arriva questa notizia di reato, la notizia di reato può arrivare anche da un articolo di giornale, e capita spesso che un articolo di giornale permetta poi ai magistrati di avviare un'indagine. E tu puoi avere accesso a queste cose alla deriva, in comune, Sì, diciamo che le tabelle oppure ti presenti presso un'autorità, come si dice, giudiziaria, non so, polizia, carabinieri, dici sono giornalista, posso chiederti, avviene così, devi avere... Allora, sulle delibere, tutto quello che riguarda l'istituzione è tutto addirittura ormai anche su internet, i comuni e le regioni hanno messo praticamente tutte le parti della delibera. Chiaro che ci sono alcune cose che non pubblicano e poi capisci perché non pubblicano, no? Però si trovano, nel senso che basta andare a chiedere i documenti e quelli che devono dare. Come ti devono dare, uno fa la richiesta di accesso agli atti tramite un avvocato, può chiedere appunto o tramite un professionista tutta la verifica e la questione dei piani regolatori, tutta questa cosa qui che è molto interessante anche quello, no? Perché se si incrociano i dati attraverso le proprietà dei terreni, il cambiamento di destinazione e uso delle località dei terreni, per esempio, quello è un'inchiesta giornalistica da fare secondo me in tutti i territori, in tutti i comuni. Altra cosa è il materiale giudiziario, il materiale un po' più delicato,
un materiale che pur essendo pubblico a volte non viene dato, però lì entriamo in un campo veramente complesso perché i rapporti non sono sempre chiari, però c'è una via ufficiale, diciamo, da seguire, che può essere quella appunto di andare a richiedere le sentenze insomma tutti gli atti pubblici di una cosa alla cancelleria del tribunale. Insomma, è chiaro che per un giornalista che deve seguire la cronaca fare tutto il percorso dalla cancelleria diventa, hai perso 2 giorni, la cronaca è passata, quindi si cerca in altri modi di arrivarci prima, no? a quell'ordinanza, a quel materiale. Ci sono insomma tanti modi e a volte poi si riesce anche qualcosa. Insomma, il rapporto con le forze dell'ordine e con la magistratura è quello più complesso, parliamoci chiaro. Con la magistratura e con le forze dell'ordine è quello più complesso, difficile, non è sempre dipendente dal territorio che si trova. Più semplice al sud, per esempio, perché sono procure abituate da sempre a lavorare su queste indagini, quindi anche hanno molto l'insegnamento di Falcone che diceva appunto che di queste cose bisognava parlarne sempre con maggiore intensità. Qui al nord è un po' più complesso il rapporto. Con le forze dell'ordine è la stessa cosa, non sempre c'è una collaborazione totale, ci sono delle preferenze e quindi chi preferisce un giornale che preferisce un altro, quindi si ne e poi ci sono gli imprenditori, per esempio, le ottime fonti, gli imprenditori che anche loro hanno un punto di vista privilegiato sul territorio, quindi riescono a entrare in quel contesto, sono in quel contesto e possono raccontare. E poi i sindacalisti sono degli ottimi vedenti sul territorio perché entrano nei cantieri e riescono a dare un quadro del lavoro nero e anche dell'evasione, quindi sono anche loro delle persone con cui andare a parlare prima di cominciare a un'inchiesta. Ci sono tante cose. C'è qualche altra domanda? Ok. Vuole venire qui? Se